musica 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 ma il mitra? no ragazzi c'ho il cappello da cowboy anche il mitra andrew ha dato aspetta ed è allora ti butto lo sniper perpidolo te o no? dammelo vuoi il mitra Leo? c'ho anche io il mitra scusa un mitra dammelo dai invece di andare a giro la pistola oddio bella ora c'ho tutto comunque ha messo già un po' di munizioni che cazzo ha trovato la R? oh lupo sta entrando occhio è però dimanato la R che praticamente è quasi rotto devo trovare un kit per ripararlo eh si io c'ho un altro che è buono contentati tanto si trovano dai se c'avete una bottiglietta d'acqua mi fate un bel regalino da me no guarda lo zombie che divora il lupo che figata ragazzi guardate si sono belle sti oscine guardate la figata lo zombie che divora il lupo l'aura divora me affanculo merda no come ho fatto a sbagliarlo del corpo a corpo ma che c'ho la mira di cosa? di leslie nielsen giù si vai pigliatene nel culo strozzo ruta di sparo di così nel caschetto ah no un cestoria un cesto a te a te to è stupendo c'è uno fuori c'è uno fuori c'è uno fuori è lì quella casa marrone dai dai me la ora sono curioso ora sono curioso dai me la ma voi siete in casa ancora? aspetta fammi prepararmi ma è no è andrea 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 sono io ragazzi ma chi è che mi sta sparando? ma Tom hai fatto cacare maledetti bastardi ma avete ma da dove mi sparavi? eh ti sparavo da qui ma ringrazio che ho visto il nome eh no c'ho il cecchino no ma c'ho il cecchino ma poi aspetta ragazzi c'ho il cecchino c'ho una massa da baseball no ce l'ho il cecchino ce l'ho ma un cioccolpi ciao Coridan fai vai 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 non l'ho sentito non l'ho sentito rifallo ti prego eh no rifallo no il cazzo dai dai per favore sei impegnata così tanto per questa cosa ma che me la mi viene da ridere cioè quello è il problema dai dai è tanto che non sento una donna dirmi così dai ti prego dai ti prego eh dai ma no fate una donazione e lo rifaccio è reale a questa cioè è un jukebox non è una donna ci devi mettere il gettone per farla andare ho capito è reale mi dice andiamo nuda di ignorante mamma mia andiamo alla chiesa dai che magari c'è il pompo dietro due dietro due dietro due si dietro due persone alla casa venite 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 alla casa qua giù dai dai si tirano giù dai ragazzi io sono l'altro l'avete ucciso l'avete ucciso ammazzate anche l'altro ma chi è che tira oh no aspetta è finito il tempo delle mele ahahahahahah ahahahahahahah mi ha detto fuck you bitch è sempre finito ridiglielo un po' balbe infini il momento di gloria è finito il tempo delle mele fuck you fuck you I love you so much fagli il fischio Fagli il fischio, il fischio E' finito al tempo Dalla vella e puttana Stanno sparando, stanno continuando a sparare Come disperati raga Non c'hanno una sega ragazzi, non c'hanno una sega davvero Ma io non so da dove vengo Le colline hanno gli occhi, ricordatelo Andiamo nella chiesa Lo stai per dire? E' Gli oggio il film, ti è garbato a te E' bello, è brutto Ma lei faceva tanta paura però Oggio perché è lì sopra le colline, lo vedi quel puntino nero? Ma dici che è un, secondo me è uno zombie Ma che è uno zombie, è una persona No, non lo vedo, non lo vedo L'hanno sparato raga Sono io che sto sparando Ma domanda, quei due lì, chi l'ha uccisi? Io Tutte e due balbe? No, no, uno l'ha ucciso Eh vabbè, prendiamoci i meriti che non abbiamo qua Ascolta, l'ho preso in pieno Poi se abbiamo preso insieme è un altro discorso Però io gli ho detto che è finito il tempo della mela Eh vabbè Io sto rasciando sulla collina Casco bianco ragazzi Ma che, no, no Sono io, sono io, sono io, salto No, non rasciare sulla collina Sembra tipo la signora di Lupin Sì, sono due Sono due? Eh Andiamo, andiamo Ma che minaccia ha la balbe? Porca macca, c'ha il pugil, c'ha il pompa Eh, l'ho detto, l'ho detto io Coprimi, coprimi, coprimi Che occhio, cazzo, che occhio Ma l'hai ferito, balbe? Sì, sì, l'ho preso in pieno E non è morto? No, non l'ho ammazzato Però se venite con me Magari lo ucciderò Andiamo, andiamo, andiamo Io c'ho l'arco, eh Se mi date una pistola sparicchio anch'io Aspetta, c'è solo una pistola Aspetta, c'è solo una pistola Sparecchi Aspetta, aspetta Tra lascio più un attimo Tanto le munizioni ce l'ho, dammi solo la pistola No, ti do anche le munizioni Veloce, veloce Veloce, veloce Dove è la pistola? Dove cazzo la vede? Sì, per strada Trovata? Sì, sì, trovata Andiamo Sono quelli che ci stavano sparando là All'onpine Sì, sì Il casco rosso di merda Dalla Eh, eh, te chi sei? Zombie È uno zombie Sto arrivando da dietro, ragazzi Mi sparate Sì, sì, siamo due Siamo due, due Eccolo là, eccolo là Eccolo là Dove? Sul versante della collina L'altro versante Eh, non lo vedo Dio santo, andiamo in una direzione Eh, est, sud, est Ma chi è che spara? È lui Si, sta sparando lui Agli zombie, probabilmente Ma io non lo vedo Ma andiamolo a prendere Ah, ha preso me, porca Eh, sta sparando ma a noi Una sega, è quello lì che corre No, no, no Sono io, sono io, sono io Sono io che sto morendo Che sono in severed bleeding Proprio clamoroso Ah, lo vedo, lo vedo, lo vedo, ragazzi Faccio l'odore Occhio È dietro l'arbero Ragazzi, è dietro l'arbero Occhio È dietro l'arbero, vedete Eh, ma venite Se no mi fate accoppare Come un cretino Eh, io ci sono Ma io non lo vedo Andiamo, andiamo Andiamo Ma lo vedete? Li state sparando? No, io no Non lo vedo No, io anche io lo vedo Non so dove sia È qui dietro l'arbero Seguite me Dai, se muoio Mi importa la sega Però seguite Aspetta, aspetta È lì, è lì Che combatte Preso Ripreso E mammoia L'ho preso due volte È quello lì No, la terza La terza Sparai la terza Saltate tutti È quello, è quello È dietro l'arbero È ragazzi Morto, morto Solo lui È finito Il tempo Della meraviglia Putana Bene, aspetta Eh, però ho paura Di beccare la macchina Aspetta Allora, sono andato Romero Incredibile È arrivato un invito Su steam Da un certo Level up Uno di voi No Grazie a bestia Non di noi Sarà sicuramente È uno di loro Uno di loro Gli ha detto Publicamente Aggiungertemi Su steam No, ho detto Ho detto Mela Aspetta Ecco Le Ragazzi In petto Con la x Sentite Vai vai Raga Cioè Stiamo andando in giro Con le sirene Sì Ragazzi Posso fare Posso fare lo sbirro Anche su H1 Sì Guarda come scan Ti occhio al carburante Perché non ne ho tanto Perché le sirene Consumano carburante Io ce l'ho due Fermatevi Fermatevi Accostare l'auto Accostare l'auto Sulla destra Accostare Fermati Fermati Fermo Ci sciottano Esatto Il cecchino qui Proprio preciso Ma siamo tre Ma siamo tre macchine Davvero Sì Siamo tre macchine Siamo spaurate Tutte accanto Siamo stati due giorni Ragazzi La crown La crown È finito Il tempo Delle mele Finchipulla Scritto Finchipulla Ragazzi Non le rompete Ragazzi Queste qui Sono le tre macchine Del gioco Attualmente disponibili Il pick up Il jeep in cima E la crown Tutte Mi dispiace Piangerò Oh Chi è questo lì Ragazzi È uno zombie Dobbiamo lasciare Una macchina Ma spingi Perché Non abbiamo abbastanza fuel Vabbè Ma quando lo finisce Di una La lasciamo lì Ma lascia il fuoristrada Che tanto C'ho solo due posti Infatti Infatti Il pongone Vai lascialo Vabbè Vai in giro Sì ma lascialo Qualche punto E si può ritrovare Sì ma guidate La fine Che È Esatto Ragazzi Anche qui Anche qui Mi sono Serifiato La stava guidando Io Costruitevi Una base Non è il momento Giusto Per costruire le basi Si muplate Perché si pagano Ammazzalo Ammazzalo Qualcuno Ammazzalo Stai scendo io Raga Ce la fai Ammazzarlo È già morto È già morto Lo vedo rito io Vabbè Ma sai guidare Andiamo via Andiamo via Basta Basta Andiamo via E allora Prendetelo Qualcuno col macchete Io lo vedo Se il zompetto Ora è scappato Andiamo via Pervo baggato Cosa c'è C'è fare un incidente Esplodere su H1Z1 È da stronzi Ve lo dio No ma poi La guidi molto bene Signor sceriffo Come live Oggi Come vedete Esatto Eeeh Ma che è successo Pongo man Ma che cazzo dici Ma vi immaginate qualcuno Se qualcuno ci vede passare Non le piglia un colpo Fa che cazzo è successo Vabbè Mi sta Comunque tutto dritto E arriviamo arrancito Sì con tre macchine È da pazzo Io sono a Romero Sembra che ci sia Un cacchio Di gente Quindi A Romero Non c'è nessuno Vabbè Così è anche meglio Oh Stambecco Tiè Mi ha dato nel culo Vai scendi Ammazzalo Ce n'è un altro là in fondo Ma loro non sei Stai con me in macchina Sì Sono scesa a pigliare Raga ne ho preso un altro Quanto è bella la crown Ma poi fate che bella Hai fatto un po' di fatta Vogliamo la crown rosa Oh Balbe Prova il pick up No io voglio provare Voglio stare con questo Spengete le luci delle armi Spente Spente Esatto Prova il pick up E sgomma da paura No io voglio Mi piace questa Sono fede Io volevo semplicemente Farglielo ribaltare Così poi si Rideva Spengi le luci Balbe Tanto non servono Prendetelo Vai prendiamolo Vai c'è di l'ore L'accettatore folle Quello di prima Un po' di grasso Un'isba Tre son troppe Stiamo a Romero Ma scusa Non stai guardando la live E' un'altra macchina A Romero Hai mai sognato di notte Un'apocalisse Apocalisse zombie Lupo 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 Uccidilo Come si locca la macchina Non si locca Non si locca Per favore Leo Mi dai da mangiare Ma cazzo C'è Romero C'è un supermercato Ma scusa Non potevi portarmela Ma che cazzo ti porto Ragazzi ora facciamo Ma guardate che stile Che classe La crown Parcheggiata qui Guardate che stile Anche nelle strisce L'ho messo Ma cavolo Poi voi non lo fate Perché è molto stupido Parcheggiare In mezzo al parcheggio Eh ragazzi Allora Leo Sterza Stai fuori e guardale Guarda già sta venendo Lo zombie a spiegarsi Dall'auto Datemi un po' pistolozzo Che sto smattando Voglio una pistola Ti ringrazio Alessandro E Insomma dai Speriamo che non ti ricrederai Da qui a un mese Ci metto Cioè lo faccio veramente Per passione Quindi cerco di metterci Un po' La passione C'è un altro pick up C'è una persona C'è una persona dentro C'è una persona La chiesa Vi sta ammirando Oh che cazzo Oddio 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 Chi è Sparate oh Spara lì al pick up Spara lì Falle esplode Eh minchia Non mi ascoltà E chi è questo qui Sparate lì Sparate lì Ragazzi Dai ammazziamolo Ammazziamolo sì cazzo Cercava di vestire Minchia che Che mira di merda Che c'ho ragazzi Aspetta in due a sparare Ma va Fa culo Mi ha fatto morire Cioè è incredibile Questa cosa Ma che Ma colpito Ma colpito Preso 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 E io ricoglio il mio E' finito il tempo delle mele Putzana Chi è che l'ha preso Ma fatemi capire Uno sta ammazzando a tutti quanti Ma per una volta ce l'ho fatta Dai dimmi dove Eeeh Sulla città sottorancite Ma Sì dove Stavere un attimino Stiamo zitti Oh c'è qualcuno Oh ne arriva uno addosso L'ore Siamo noi siamo noi Accende la sirena Se siete E quello dietro Lo jeep dietro Quello dietro chi è Ragazzi Spariamoli Sparate Scendete Scendete Sparate Fammi scendere Fammi scendere Fammi scendere C'è un'altra crowd C'è un'altra crowd Ragazzi E' pieno ragazzi Sparate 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 Fai il giro Hanno ammazzato qualcuno Sì Occhio Levate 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 Via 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 No Alzati Stronzo Alzati lì Stanno abbandonata Prendili No Sono lì che cecchinano Ragazzi ma lo vedete Sono per strada Vabbè Mi sto avvicinando Mi sto avvicinando Sono l'ore Fatto la cazza Sono uscito E sono andato A diritto davanti Eccoli Sono loro Sono loro Gira Gira Sono loro Sono loro Sono loro Sono loro Io non capisco Se siete voi o loro Però rispondete Arriviamo noi E li incorniamo da dietro Sono loro Sono loro Hanno fermato la macchina Hanno fermato la macchina Aia Aia Ma ha preso Ma sono pieno E vabbè Dove sono Dove siete Leo Dai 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 Che è quasi morto No C'è il fucile a pompa C'è il fucile a pompa Ma ha sparato col fucile a pompa Porca puttana Ma ha esploso Ragazzi ma Si è bugato il server E mi sto curando E' quello sulla crame Questa è la scena Più brutta Della storia del cinema Pronti State a vedere E' tutto qua E' tutto qua E' tutto qua E' tutto qua è finito il tempo delle mele è finito il tempo delle mele